Ho alzato la tavola per farti scivolare via, ma il mare ti ha sempre riportato indietro. Ti scrivo queste righe perché sono partita per l'Australia. Luciano mi ha convinta ad unirmi al suo tour, fatto di esperienze e luoghi magici, con quegli impareggiabili maestri di surf di Luca e Lorenzo. Un viaggio da Brisbane a Sydney, un camper, nuovi amici, la natura, il bisogno di rimettermi in gioco, ha vinto. E queste sono le 10 cose che ho imparato surfando in Australia. Fa strano, però anche se si hanno dei ricordi vivissimi, è molto facile dimenticarsi di quanto può essere bello un posto. Ho preso un aereo con la mia vita in spalla. Proverò a spiegarmi, ma tu immagina e non toglierci nulla di tutto quello che possa essere stato. Quello che cercavo, io qui, l'ho trovato. C'è una canzone di Norma Fraser che dice First cut is the deepest. Io lo chiamo la festa degli occhi, che quando si viaggia in Australia tutti i particolari, tutte le cose sono fantastiche, a cominciare dalle persone. Loro viaggiano molto sulle energie, se c'è uno scambio positivo loro ti danno tutto. Tanti cuori, teste diverse, un unico viaggio, siamo pronti per partire. Di tanta gente, di uomini e di donne che attraversando questa magnifica terra, tra un corso di surf e onde cavalcate, si lasciano alle spalle ciò che erano. Perché forse è questo un viaggio. Su un camper che si muove seguendo il vento, imprevedibile, beffardo, noi andiamo avanti. La canzone che ho scritto sulla mia ultima tavola è Avador dei Smashing Pumpkins. Ognuno di noi nella vita ha sicuramente delle canzoni, delle esperienze, dei posti e delle avventure che si porta sempre nel cuore. I'm Rod. Good to meet you. Byron Bay is very, they say it's a very magical place because everyone puts a lot of, there's more like a caring than and sharing over here than actually competition. Because he needs to live and not survive. Face your fears. Live your dream. Thank you.
sopra e sotto di me. I giorni non li conto più. Spazi infiniti che gli occhi si perdono e non trovano più il nord. Colori e odori di questa terra si mischiano ai racconti di gente incontrata e con cui condivido questa traversata. I giorni sono scanditi dal mare, dal rincorrere il vento e da questo cuore che vorrebbe immortalare tutto. Le alzatacce, la fatica, il surf camp, la gioia di aver remato tanto solo per cavalcare un'onda. Ringi del telefono qui, è Zecca Ring. 11 italiani. Ho fatto così, 11. Senti, sono fermato certi italiani come si chiama, con motohome qua. Un'altra tavola rotta, un'altra spiaggia, un'altra birra, un'altra onda perfetta. Un altro viaggio fuori rotta, un altro cammino, un'altra pelle. Un'altra onda, ti prego. Un'altra onda per il mio respiro. Mi sono trovato qui per caso. Non si sa per quale sia. Quale motivo si arriva qui? È più profondo di andare a fare il surf. Sono ready, Carletto. I'm born ready. Banana. Hello, my name is Florian. I decided to come to Australia and make skateboards. I decided once to quit my job, get out of my comfort zone, and go traveling. It's an instrument. For me, it's an instrument for freedom. So just be you. You know what? I feel like nobody else. I feel like it's a baby. Yes. It's unique with a soul. Se i tuoi passi chiamano, io arrivo. Il mondo è talmente grande e tu sei a cercare te stesso in qualche pub. E ci passano addosso 60.000 linee, 80.000 voci, aerei, cuori dispersi, persi e innamorati. Guardate lì, vieni i delfini, guarda che sono tutte adesso, sono anche quelli grossi. Vieni che mi scendo, guarda. E gente che se ne va, muore. E cosini che nascono. No, non casini, cosini, che poi è un po' la stessa cosa. E c'è la musica. Cioè, hai mai pensato a quanta musica ci passa sopra? Che si intreccia e viene fuori una strana melodia. Adesso. Ma basta! O forse fa come i colori, che poi tutti uniti danno il nero di notte. Dal lato opposto che non riusciamo mai a vedere bene se non da soli. Jinguela, welcome. I'm a Wabo from the Wabo clan. So we've been here for a long, long time. I'm an Aboriginal. This is my my grandfather's land in the rainforest of Nimbin. As a school teacher, I take the kids out and teach them bush medicine. I show the kids how to make fire. We are Stone Age people. Questi ultimi giorni sono successe tante coincidenze strane e adesso ci siamo fermati per fare una foto al tramonto in un posto fantastico, insomma, in questa pianura con le mucche, degli alberi stupendi. Ho detto, guardando il camper, guarda, ho detto, guarda dov'è, poteva fermarsi il nostro camper nella via dell'amore, per puro caso, guarda. Wow, è vero. Forse è stato tutto un sogno profondo da cui non volevo svegliarmi. È come gridare e nessuno ti può sentire. Ho finito l'ultima sigaretta. Sì, quella che mi hai lasciato. Qui siamo al Yuragai National Park, una laguna di acqua salata. Ho preso la tavola per salvarmi e ricordarmi chi sono. Nel mare ho lasciato la mia anima, anche noi, e questo viaggio che mi ha dato e tolto tanto. Ma tu sei sempre ritornato indietro.
Ora io il biglietto per arrivare da te l'ho comprato. Aspettami, perché non ho più un soldo.